Questa è la leggenda di Aria e del suo unico ed assoluto amore, la Terra. Aria non era una ragazza qualunque, era nata da una stella e dato che la sua evanescenza era rara ed il suo spirito puro come il cristallo, decise di vivere nella vastità dei cieli e di non mettere mai piede sulla Terra. Aveva a cuore il bene sopra ogni cosa. Talvolta accadeva che qualche uccello perdesse la rotta del suo volo e lei lo aiutasse a ritrovare la via. Danzava con il vento e seguiva le mutevoli nuvole tra un'alba e un tramonto. A volte, da lontano, le capitava di vedere una nube densa e scura avvolgere la terra. Sapeva che quella nube era il male degli uomini, azioni e pensieri che restano attaccati e densi su di loro. Così Aria volava più in basso e cercava di fare pulizia, sperando di alleggerire gli animi, ma pulire i pensieri degli uomini non è cosa facile. E la fatica non valeva il risultato, perché la nube, anche se a volte pareva dissolta, ritornava sempre uguale. La negatività di cui Aria si faceva carico appesantiva il suo spirito leggero e puro, e in lei cresceva la frustrazione di non essere abbastanza forte per contrastare il male. Accadde però un giorno che Aria si avvicinò alla terra come non aveva mai fatto prima. Sorvolò le più alte vette della montagna dove tutto era limpido e regnava il silenzio. Ne fu subito attratta come un magnete. Sentì un forte richiamo riecheggiare nel suo profondo, una passione assoluta e unica. Ciò a cui era stata così lontana era in verità quello a cui più apparteneva, e da quel momento fu subito amore. La leggenda narra che quando il suo primo piede toccò il suolo, la terra intera ebbe un lieve tremito di profondo piacere e vibrò dal suo centro di fuoco. La scossa si sentì in ogni angolo più remoto e per un attimo il tempo si fermò. L'acqua cessò di scorrere, gli animali di camminare, i pesci di nuotare e gli uccelli di volare. Quando appoggiò il secondo piede, sbocciarono fiori nei posti più aridi e inospitali della terra e le radici delle piante scesero in profondità e crebbero con una velocità sorprendente. Quando il suo intero peso si appoggiò al suolo, quando Aria provò per la prima volta la solidità sotto i suoi piedi, un'ondata di energia pervase ogni cosa fino al più sottile filo d'erba e per un attimo, impercettibile ma distinto, tutte le creature viventi provarono infinito amore. Aria quando camminava pareva fluttuare, ma ogni suo passo era estasi di un contatto ed ogni suo respiro un'intensa ondata di piacere. Ora più che mai era l'espressione manifesta della sua essenza. Il suo sguardo guardava lontano e le sue movenze erano più simili ad una danza nell'aria che a gesti umani. Di giorno la si poteva vedere passeggiare sulle montagne, accompagnata da fiere feroci, oppure ferma per giorni interi accanto ai corsi di acqua, per fluire con l'energia vitale della terra. Di notte dormiva adagiata sulla roccia dura di fredde caverne e quando il suo viso poggiava al suolo poteva sentire il ribollire del fuoco nelle sue profondità e da qualche parte, nel mondo, un vulcano eruttava. Si dice che, nelle vicinanze di quelle grotte, gli amanti raggiungessero apici di piacere che non avevano nulla di terreno e i sogni di grandi e bambini venissero illuminati. La leggenda narra che Aria non invecchiasse mai e che nulla potesse fermare il suo errare. A chi appariva, pareva un miraggio,
e per giorni quegli uomini sentivano negli animi una serenità e una leggerezza che non avevano mai provato. Fu così che Aria, donna del cielo, rimase sulla terra per lunghissimo tempo, e con il tempo gli uomini la chiamarono Amore, perché se l'amore dovesse avere un volto, sarebbe sicuramente il suo.